che parlava del ricco e del Lazzaro. who speak about the rich and Lazarus. E io voglio continuare sempre sulla ricchezza del ricco. We want to continue about the richness. Vuol dire che il tema è il ricco e Lazzaro, sottotema è la domanda del ricco. The title is Rich and Lazarus. Under this, we see the question of the rich man. Perché questa domanda è molto importante per ognuno di noi. This question is very important for every one of us. Perché in questa domanda Dio rivela la sua volontà nella vita di ognuno di noi. Through this question, God will reveal himself to every one of us. E questa che è sempre importante, che noi arriviamo almeno a capire la storia. This is very important to understand the Io story. voglio che ognuno di noi arriviamo a capire questa I storia. want every one of us to understand Così this prendiamo le story. nostre Bibbie, Luca 16, We bring out our Bible, Luke 16. così qualcuno ci leggerà questa, Luca 16, One of us will read this, Luke dal 16, versetto 19, verse 17. dal versetto 19 al versetto 31. From 17 to 21. Amen. Chi ha trovato, che ha una bella voce che può leggerci? Chi? C'era un uomo ricco che si vestiva di porpora e di bisso e ogni giorno si divertiva splendidamente. E c'era un mendicante chiamato Lazzaro che stava alla porta di lui pieno di ulceri. E bramoso di sfamarsi con quello che cadeva dalla tavola del ricco, e perfino i cani venivano a leccargli le ulceri. Avvenne che il povero morì e fu portato dagli angeli nel seno di Abramo. Morì anche il ricco e fu sepolto. E nell'Ades, essendo nei tormenti, alzò gli occhi e vide da lontano Abramo e Lazzaro nel suo seno, ed esclamò: Padre Abramo, abbi pietà di me e manda Lazzaro a intingere la punta del dito nell'acqua per rinfrescarmi la lingua, perché sono tormentato in questa fiamma. Ma Abramo disse: Figlio, ricordati che tu nella tua vita hai ricevuto i tuoi beni e che Lazzaro similmente ricevette i mali. Ma ora qui egli è consolato e tu sei tormentato. Oltre a tutto questo, fra noi e voi è posta una grande voragine, perché quelli che vorrebbero passare di qui a voi non possono, né di là si passi da noi. Ed egli gli disse: Ti prego dunque, o padre, che tu lo mandi a casa di mio padre, perché ho 5 fratelli, affinché attesti loro queste cose e non vengano anche loro in questo luogo di tormento. Abramo disse: Hanno Mosè e i profeti, ascoltano quelli. Ed egli: No, padre Abramo, ma se qualcuno dai morti va a loro, si ravvederanno. Abramo rispose: Se non ascoltano Mosè e i profeti, non si lasceranno persuadere, neppure se uno dei morti risuscita. Amen. Amen. La richiesta è chiara, la richiesta del ricco. Well, it is clear for the rich man. Ti prego dunque, padre, di mandare a casa di mio padre, perché ho 5 fratelli. He said, I beg them to send people to his family. Questa for è la them to richiesta repent. del ricco. Like the quest of the rich man. Perché il suo desiderio His desire, era che la sofferenza che lui viveva nel luogo dei tormenti, because he was passing through suffering in hell, che quella nella sua famiglia non possono soffrire come lui. for his family not to suffer like him. Ritorniamo nel contesto di questa storia. Let's go to the content of the story. Mi piace bene il modo che Gesù Cristo cerca di identificare il regno dei cieli con noi.
I like the way Jesus Christ identified the kingdom of God Oh. for us. Ogni volta che noi leggiamo la sua parola, Anytime we are reading His word, dobbiamo lasciare che lo Spirito Santo possa rivelarci la volontà di Dio nella nostra we have vita. to allow the Holy Spirit to reveal Himself to us. Il ricco e Lazzaro. The rich and the Lazarus. Nel tempo del Vecchio Testamento, The Old Testament, questo ricco aveva un palazzo, una casa grandissima, this human have everything. dove questo Lazzaro veniva vicino alla porta e poteva, forse si dice che era un mendicante questo Lazzaro, Where Lazarus also will come closer to his gates. e lui era lì nella porta di questo ricco, He was also there in the door. all'ingresso di questa casa grandissima dove viveva questo ricco. The entrance of this castle. E si racconta anche, se noi vediamo bene la storia di questo Lazzaro, As we go through the story, è come se lui aveva un'infermità che non aveva difficoltà per spostarsi. you have this infirmity. It is difficult for him to shift. E quando lui aveva bisogno, anche non riusciva almeno a fare tante cose, perché anche i cani venivano per leccarlo. Even though if they give him something to go and pick this, difficult. Even the dogs can't even pick this up. E noi possiamo vedere veramente la storia di questa persona. As we see this story, Una persona così, somebody like that, tu non hai nulla, you have nothing. non soltanto che tu non hai nulla, Not because you have hai something. tante bisogno, You need many things. non soltanto che tu hai tante bisogno, Not because you need many things. ma tu sei ancora in una posizione che tu non puoi fare nulla. Is in the position where he cannot do anything. Un'infermità è nella sua vita. It's an infirmity in his life. E non soltanto che ha l'infermità, Not because infirmity, ma mancava anche qualche cosa per mangiare. he lacked something to eat. Se dobbiamo fare almeno la biografia di questa persona, noi possiamo dire veramente questa persona ha diritto di maledire Dio. If we want to look onto the story, this person had right even to curse God Quale sofferenza sta vivendo Lazzaro? for the suffering he was passing through. Quali difficoltà sta passando questa What persona? were the difficulties he was Che passing non through. soltanto nella sua vita lui voleva almeno saziarsi delle piccole cose, non riesce a averlo. In most of the time, he did a little, he cannot do it. Quando lui aveva bisogno almeno di fare qualche cosa, perché con la sua infermità, la sua malattia, l'ulcero, non poteva farlo. If you want to do anything with his sickness, he do nothing. Ma se voi leggete bene i parabole che Gesù ha detto, If we read very well the parable of Jesus questa Christ, deve risvegliare ognuno di noi nel nostro modo di fare le cose. for this one will wake up every one of us to do something. Lazzaro non si è mai lamentato. He has never complained. Se noi leggiamo bene, If we read it very well, lui non si è mai lamentato, he has never complained. ma ha portato avanti tutte le cose He put everything forward, che la vita l'aveva offerta. but the life God offered him. Perché il nome di Lazzaro Because the name Lazarus era un nome abbreviato che era Eleazar, it was abbreviated for the covenant. che significava Dio mio soccorso. He said, God is my helper. Perché il suo nome His name diceva che Dio è mio soccorso. is God is my aid. Vuol dire che se noi vediamo bene la vita di Lazzaro, If we look the life very well, Lazarus, dentro il suo nome era già la nominazione, l'interesse di Dio verso il suo favore. his name is being nominated with the favor of God. Mentre che l'altra persona ricco aveva tutti i bisogni che lui aveva. For the rich man have everything he needs. Non faceva caso di Lazzaro, He don't do anything for Lazarus. lui almeno passava la sua strada, He always pass that way. aveva una vita lussuosa He have living lives. e così almeno lui viveva la sua vita. That is how he live his life. Finché un giorno Until a day, Dio ha permesso che uno e l'altra potevano lasciare la vita di questa terra. they leave this world. C'è la vita che esiste e la vita che non c'è. There is a life exists. There is a life that is not. Come vi ho sempre detto che a me piace bene andare a scoprire che cosa c'è nell'altro mondo. I look very well to see what is in the other world. Andare a capire come funziona il regno dei cieli. How it works, the kingdom of God. Andare a funzionare com'è dopo la morte, che cosa succede. After death, what will happen? Ma Gesù aveva già
dato qualche indicazione per le nostre vite. And Jesus have already given indication how to live our life. E ognuno di noi dobbiamo essere preparato che un giorno noi lasceremo questa terra. We have to prepare the day we shall leave this earth. E Dio ci giudicherà come ha giudicato il ricco e Lazzaro. And God will judge us how he judged Lazarus and the rich man. Non perché Lazzaro era un mendicante o viveva questa vita che aveva diritto alla salvezza. It's not because Lazarus was poor or because sick he have the right to heaven. O perché l'altro che era ricco, aveva tutte le cose, aveva diritto alla perdizione. No. It's not because the other one is rich, he have the right to go to hell. No. È soltanto perché Dio riconosceva Lazzaro. Because God knows Lazarus. Perché in Lazzaro vedeva Dio, che Dio era il suo soccorso. Lazarus was always going to God. God was his helper. E vi ho già detto perché Dio conosceva Lazzaro. And God knows Lazarus. Ma Dio non conosceva il ricco. And God did not know the rich man. E per dire a noi tutti, For we to say to every one of in us, modo che noi stiamo camminando davanti a Dio. the way we are walking the side of God. Veramente questa persona con tutte le cose che lui ha avuto, Everything he has, noi possiamo ricordarci della storia di Job. and we know the story of Job. Quando lui ha perso tutto quello che lui aveva, When he lost everything he has, si è colpito della malattia, he was sick, era lì per piangere he was there crying, e la sua moglie è venuta and his wife came. e le ha detto: sì, tuo Dio deve farti così, allora maledisce Dio e così muoio. If your God can do you like this, curse your God and die. Perché la sofferenza era totalmente forte per lui. But the suffering was very strong. Ma Lazzaro, almeno nella sua sofferenza, noi vediamo qua, non si è mai permesso di giudicare Dio. And Lazarus had never judged God. Nelle sue difficoltà, In his difficulties, nelle sue cose che ha passato, for everything that he passed through, lui si contentava nella sua situazione in all his situation, finché un giorno until in a day, Dio ha risolto la soluzione per lui. and God resolved his solution. E hanno lasciato la terra, sono entrati nell'altra dimensione. He left the earth and go to the heaven. E noi dobbiamo ricordarci We have to remember, che ognuno di noi un giorno noi lasceremo questa terra. every one of us will leave the earth. E noi dobbiamo avere un altro modo di prepararsi per la vita futura. We have to have another way to prepare to receive our future life. È una cosa molto importante per ognuno di This noi. is very important for every one of Di us. ricordarci che un giorno noi lasceremo questa terra. Remember a day we shall leave this earth. Nel modo che noi viviamo per Cristo. The way we are living, we have to live for Christ. Perché ogni cosa che tu vivi per Cristo ti seguirà nell'altro mondo. Everything you live for Christ will follow you. Noi perché non abbiamo ancora capito l'altra dimensione della vita dopo la morte, We have never understand the life after death. che Dio ha voluto nasconderlo per non darci a noi il privilegio di fare tutte le cose perché dobbiamo andare lì. God cannot just give us that privilege to do everything. After that, we go there. Ma Dio ci dà a noi il libero arbitrio affinché noi possiamo scegliere. God give us the choice to make. E noi vediamo qua il ricco As we see here, the rich man, che non faceva caso di Lazzaro, he was doing not even with Lazarus. ma il cielo nel luogo di tormenta In heaven, a place in hell, ha iniziato a parlare a padre Abramo per mandare Lazzaro che lui aveva ignorato nella terra. he was crying, calling Abraham, the father Abraham, to send Lazarus who he ignored earth. Mentre che nella terra non ha avuto mai il dialogo di parlare con Lazzaro nella sua porta, nella sua sofferenza, non ha mai pensato a questo. On earth here, when they were living, he have never speak with Lazarus. Ma il cielo voleva che Lazzaro poteva scendere per andare a aiutare i suoi fratelli. But in heaven, he was able to tell to Lazarus to come and help his brothers. Che lui poteva darlo almeno questa piccola acqua per almeno raffrescarsi nel luogo del tormento dove c'era. For to give him a drop of water for the place of hell. Io voglio aiutarvi stamattina. I want to help you this morning, Voglio aiutare ognuno di noi a capire questa cosa meravigliosa. to help every one of us.
che c'è una vita, se tu non hai vissuto bene questa vita nella terra, if you don't live well on this earth, il cielo sarà chiuso per te. the heaven is closed for you. Ma se tu hai vissuto una vita con Cristo, Win with life with il Jesus, cielo sarà aperto per te. the heaven is open for Perché you. lo Spirito Santo ti aprirà il cielo And the Holy Spirit will open the per heaven aiutare a te di vivere una vita piena di Dio. to live a life full of God. Ma l'altra vita che noi dobbiamo mai dimenticare che esiste. The life we have not to forget La that Bibbia parla exists. dell'inferno. It speak of heaven. La Bibbia parla dell'Ades, It's heaven lament, il luogo dei a tormenti, place of torment. il luogo che tutte le persone che sono andate via fuori la volontà di Dio andranno a finire. Anyone who's go out from the will of God will go and end their life there. Ognuno di noi dobbiamo cercare di sistemare le nostre vite adesso. Every one of us has to find a way in their life in order Sistema la here tua on earth. vita. System your life. Ricordati sempre, Remember se always, tu vivi in un matrimonio if you are living in a marriage, che tu non hai ancora sistemato questo you matrimonio, not yet arrange this marriage, cerca di sistemare il tuo matrimonio. you find a way to arrange the marriage. Due persone non possono vivere insieme senza essere sposate, The two cannot yet live without marrying. perché sono delle condizioni che Dio ci dà a noi. There are some conditions God will give us. Ma se noi non arriviamo a capire le condizioni del regno, If we don't understand the rules of the heavens, noi vivremo una vita disturbata, we will live a disturbed life. una vita dove il nemico opererà per cercare di distruggere le nostre Where vite. enemy we can call not destroy our life. E così è tempo che ognuno di noi possiamo capire la volontà di Dio. Every one of us had to understand the will Una of vita God. del peccato, A life of sin, dopo la morte, after death, ci porterà all'Ades, he will carry it there, nel luogo del tormento. the place of torment. Questa persona, il ricco, This rich man, lui dice che io sto soffrendo terribilmente qua in questo he luogo. was saying he was suffering in that place. E io ho sempre raccontato delle storie del mondo difficile I dell'inferno. always talk this story of her. E lo Spirito Santo mi sta dicendo di dire al suo popolo The Holy Spirit is telling his people, che ognuno di noi dobbiamo essere preparati. every one of us have to La prepare. vita che tu hai oggi The life you have today finirà, will end. ma la vita futura But the future life dipende da quello che tu hai fatto in questa vita. depends what you are doing on this earth. E la domanda del ricco The question of the rich man, che lui ha chiesto a Abramo: he asked Abraham, guarda, io sto vivendo in questo luogo del tormento. I am living on this place of torment. Il luogo del tormento non è ancora l'inferno. The place of torment is not here. Ogni persona Every person che muoio in questo tempo, that is die on this time, che muoio, va in un luogo. they will go to a place. Questo luogo si chiama luogo dei tormenti o luogo di riposo. The place is called a place of torment or the place of rest. Non è l'inferno, non è il paradiso, This is not paradise or hell. ma sono del luogo che ci prepara a entrare in paradiso o in inferno. That is a place where you will prepare to go to paradise or go to hell. E così parlano un po' di un luogo del purgatorio, That is where un luogo intermediario. this intermediate, the center. Ma questo luogo intermediario non esiste, The center don't exist. perché il luogo che stanno parlando qua The place we are talking about è un luogo che già ti determina dove tu andrai a finire. that is where you will go and end all your life. Se tu vivi nel luogo del tormento, tu andrai a finire in inferno, If you leave the place of torment, you will end your life in perché hell. l'inferno non è ancora aperto. The hell is not yet open. Perché la prima persona che entrerà lì è Satana con tutti i suoi angeli. The only person who went there was angel and his angel. Perché Dio l'ha fatto per Satana e i suoi angeli. He made this place for the Satan and his angel. E se ci sarà altre persone perché loro hanno seguito Satana e i suoi angeli. There are some other people who will follow the Satan and his angel. Ma Dio ha un messaggio per te And stamattina. God has a message for you this Di morning. vedere dove tu vuoi passare la tua vita. To see where you will pass your eternity. È importante che ognuno di noi possiamo riflettere.
Every one of us had to reflect. Perché questo luogo è un luogo pericoloso. This place is dangerous. Questo luogo, qualunque persona che vive nel peccato, Anyone who is living in sin, noi possiamo parlare qua, mangiare insieme, ma dopo la tua vita nella terra non potrà mai we vedere can Gesù. speak here and eat together. After this earth, where will you live your life? È tempo di riflettere. It's time to reflect. Questa ricca ha visto che no, io già sono condannato. And some will say, yes, I'm condemned. Non posso più ritornare indietro. I cannot come back. Padre Abramo, Father ecco Abraham, la mia richiesta. I put my allegiance. Manda qualcuno dei morti He said, send one from nella the mia dead famiglia to my family. affinché io ho 5 fratelli I have 5 brothers che parlano a loro di Gesù, who will speak of Jesus. affinché loro non possano venire qua. For them not to come to the same place. E questa era la sua richiesta. That is what the question he asked. Io ho delle persone I hate people. e noi dobbiamo vedere nella nostra vita. We want to see in our life. Abbiamo delle familiari, We have families. delle persone che noi amiamo, With the one we love, le persone che noi conosciamo. the one we know. Abbiamo questa città di Siracusa. We have the city of Ci Syracuse. sono tante persone che hanno bisogno There are some dell'Evangelo. people who need evangelism. La richiesta del ricco sta facendo effetto. The question of the rich man is making an Ho effect. ancora delle persone che io voglio che potete andare a evangelizzare. For them to go and evangelize. E la risposta di Abramo hanno Mosè e i profeti. And the question is, they have Moses and prophets. Hanno dei pastori, They have pastors. hanno dei evangelisti lì They have an evangelist. che possono andare da loro per sentire la voce di Dio. For them to go to hear the voice of God. Sono delle persone nella nostra famiglia che non vogliono sapere di Dio, There are some people in our family, they don't want to hear anything from God. senza sapere che loro sono in pericolo di vita. Without knowing they are passing dangerous lives. E noi dobbiamo pregare per i nostri familiari, per i nostri figli, affinché loro non accade questo luogo. We have to pray for our family not to fall. È un luogo di non ritorno. A place where they cannot È un return. luogo dove non ci sarà mai gioia in questo Where luogo. there is no joy. Tu puoi soffrire per 80 anni o 90 anni nella terra, ma il di là è una sofferenza per sempre. You can suffer for 80, 90 years on earth, but that place is forever. E così ognuno di noi dobbiamo riflettere adesso. Every one of us have to reflect. Riflette nella tua vita. Reflect in your life Riflette che cosa tu vuoi fare nella tua vita. what you can do in your life. Perché questa richiesta But this question è una richiesta vera. is a truth question. E lui ha detto, Padre Abramo, He said, Father Abraham, loro non sentiranno Mosè, non sentiranno i profeti. they don't hear prophets or Ma sì, Moses. qualcuno dei morti If one of the dead andava da loro, will go to them, forse loro si spaventeranno e verranno in Cristo. they will be afraid and they will come to Christ. Non lo so se nella tua vita o tante persone in questa vita I don't know in your life. si vedeva qualcuno dei morti che tu hai conosciuto che è morto, che ti appare così, vieni a Gesù, Is anyone you know that is there, you say he came from Jesus, forse ti convertirà davvero e darà la tua vita a Gesù. you will just convert and give your life to Jesus. Ma Abramo ha detto così, And Abraham said, anche se uno dei morti veniva, loro non sentiranno mai. even though the dead went to die, they will not hear the word. E io posso assicurarvi che Dio ha risposto a questa richiesta del ricco. I said, I want to assure you that God has the answer of the E rich come man. ho detto mercoledì, Dio ha risposto a questa preghiera. And God answered the prayer. Uno dei morti, quando muoio, vieni a parlare, If one of the dead come to speak, è una cosa che fa effetto. it will make an effect. Ma il problema dell'uomo ha sempre un cuore duro. The problem of men, they have L'uomo non vuole sentire a strong nulla. heart. They don't want to hear anything. E così io ho raccontato questa storia. I always tell this story. C'è una persona There was a man nella mia città, in my city, il suo cugino, his cousin. che era un uomo d'affari, un uomo ricco, He's a rich man, you know what to do. lui ha fatto un patto con Satana. He make a covenant with Satan. Facendo questo patto con Satana, Satana l'ha chiesto, tu devi sacrificarmi delle persone. He said, if we're making this covenant with this Satan, you have to sacrifice the person closer to E you. fra le persone che lui doveva sacrificare è andato a sacrificare il suo cugino. Among the people he want to sacrifice his cousin. Allora, sacrificando il suo cugino, Sacrifice his cousin. accade una cosa nel mondo mistico. Something happened.
Nel mondo del cimitero, in cemetery, nel mondo che non esiste, che noi non vediamo ma esiste, we will see that it's existing. quando una persona muore oggi, When somebody died today, ma non è morto secondo la volontà di Dio, if he don't die according to the will of God, perché l'hanno sacrificato, because he was sacrificed nel mondo delle tenebre questa persona va a lavorare. in the work of darkness, this person will work. Se tu devi vivere 80 anni e tu muori a 40 anni, tutti i 40 anni che sono rimasti, tu andrai a lavorare nel mondo delle tenebre. For instance, somebody wants to last 100 or 50 years, he died at the age of half of it, he have to work through other year for the work of darkness. Perché Satana non può creare delle cose. And Satan cannot create Lui anything. va sempre a rubare da Dio per dare alle persone. He always go and take from God. E And, give to questo people. ragazzo era sacrificato. And this boy was sacrificed. E è andato in questo mondo del cimitero, nel mondo dei morti. He went to this cemetery, the way of death. Ma questo luogo lì That place non era il luogo dei tormenti. is not a place of torment. Perché sono tante realtà della Bibbia che se non arriviamo a capire, non arriveremo mai a capire la volontà di Dio. There are some reality in the Bible. If we don't understand it, we don't understand the È will of andato God. in un luogo prima del luogo dei tormenti. He went to the place before the place of torment. Perché se lui arrivava a 80 anni, andrà nel luogo dei tormenti. Ma prima di 80 anni, se a 40 anni è morto, non andrà nel luogo dei tormenti. When this person died before the 80 years, which is his normal life, he will go to the place of torment. But before to that age, for instance, he died for 40 years, he will go to the world of darkness. E così noi dobbiamo capire meglio come funziona il regno dei cieli. We have to understand how it was the kingdom of God. E questa persona racconta così. This person told this story. Quando lui like è that. morto, When he died, l'hanno seppellito, they buried him. direttamente la notte In the night, si è presentato il suo cugino he would take his cousin con altri streghi with many seats, che sono venuti and they are a scared. prenderlo, a portarlo nel mondo delle tenebre. They would take them to the work of darkness. E lui è rimasto lì 3 anni. He remained there for 3 years. E lui diceva così: io vivevo come un demone. He said he was living with demons. Mi hanno usato come un demone. They used him. Io lavoravo nel mondo delle tenebre. He was working for the work of Ero un darkness, schiavo. or a slave. Ma come il mio tempo non era ancora arrivato When the time is not yet per andare nel luogo dei tormenti e dopo l'inferno, to go to the place of torment before the hell, lui sta raccontando che io vivevo lì. he was living there. Io sono diventato come un demone. Io potevo andare a vivere nella vita di una persona, possedere una persona. You can go and live in another person, Io potevo addoppiarmi in questa vita che noi viviamo qua. can dominate another people. E così sono tante realtà che noi viviamo in questa terra. There are many reality we are living on this earth. Se noi non capiamo come funziona il mondo occulto, noi avremo difficoltà per vivere meglio questa vita. If we don't know how it was, we have difficulty on this life. Dopo 3 anni, After 3 years, amen, amen. amen, Amen. dopo 3 anni After 3 years, è successo una cosa. something happened. Dio l'ha fatto uscire da questo mondo He make him to come out from that e è world. ritornato nella terra. He came on this earth. È ritornato a vivere nella terra. He came to live on earth. Perché? Why? Perché si dice, si racconta in questo mondo, If we told the story, se tu sei dentro if you are there, e che tu mangi il sale, if you eat salt, perché il sale nel mondo delle tenebre non esiste. in the work of darkness, salt Ma don't se exist. per caso It's nothing. tu andavi a trovare questa sale, If you go to eat this salt, allora di là se tu lo mangiava, you will eat, tu ritornava dove tu eri. you will return where you are. Tu ritornava nel corpo che tu avevi. You will return the body you are. E lui è ritornato in questo corpo. You went to that body. Io posso assicurarvi I want to assure you, che questa preghiera del ricco, the prayer of the rich man, io mi sono sempre ricordato di questo. I will remember you for this. Questa ragazza è ritornata in vita. The boy returned to life. Nella città dove lui è ritornato in vita The city he returned to life. era un panico.
They were panicked. Nessuno credeva a lui. No one believed him. La polizia l'ha arrestato e l'ha messo in carcere. The policeman arrested him and put him Hanno in detto jail. che questa cosa non esiste. He said this indeed exists. Una persona che è morta non può ritornare in vita. Any dead one cannot return life. L'hanno fatto venire i suoi genitori. They went to call the family. Loro sono venuti e l'hanno identificato che è lui che è lì. He said, yes, it's him. E così, quando l'hanno identificato, When they identify him, la polizia ha creduto. the police believe. Ma era sempre dubitoso, non hanno fatto avere il documento. He don't have any documents. Perché una persona che è morto, What a dead person, dopo 3 anni, after 3 years, tu ritorni in vita. you come to life. È una cosa impossibile. It's impossible. Ma io posso assicurarvi, I want to assure you, Dio mi ha messo a cuore, non lo so se riusciremo a farlo avvicinare. Io voglio che lui viene anche qua. if for this chance God placed in my heart for call him to come here, Che noi possiamo vedere questa persona to see lì. this person. Dopo 3 anni. After 3 E years, lui racconta che cosa lui faceva nel mondo delle tenebre. he was talking the story what he was doing. Come The lui work of lavorava in questo mondo delle tenebre. I was working for the work of E darkness. quando è ritornato, When he returned back, Gesù l'ha liberato. and Jesus set him free. Oggi è diventato un evangelista. Today is an evangelist. Lui sta andando evangelizzando, sta parlando alla televisione, sta parlando a tutte le persone He went to preach for many peoples. che esiste un Dio vivente. To the living God. E per tanti dubbi For with many doubts, hanno mandato tante persone nella sua città dove l'hanno seppellito. they sent every people to where he was Hanno visto il buried. suo cimitero, They went to the cemetery. ma lui non è risorto. He's not rest. Il corpo che lui aveva è rimasto nella terra. And the body was there. Lui è uscito con questo corpo, ma di un corpo. He Dio come le ha out dato from un the body. corpo. God gave him body. E questa persona vive. The man is living. Lui sta raccontando che esiste un mondo di condannazione. He's talking about condition. Se tu non credi, ma tu devi sapere che esiste una condanna per chiunque non ha Gesù nella sua vita. If you don't believe, he always tell you, if you don't receive Christ, you are condemned. Non dobbiamo cercare di lottare contro Dio, dobbiamo toglierci del peccato per entrare nel suo regno. We have to remove all sin to enter the kingdom of God. La richiesta del giusto, di questo ricco, Dio ha esaudito e sta facendo risuscitare tante persone. That is the question of the rich man. Le persone che sono morte, che sono ritornate in vita. For the dead one returned to life. Ma questo ragazzo del mio paese, del Congo, è l'unica persona che ho sentito nel mondo che è morto dopo 3 anni e è ritornato in That is vita. the only person whom I heard away from. He died after 3 years, he rise again. E mercoledì ho dato anche il filmino che c'è nel Facebook dove lui racconta la sua testimonianza. Even I shared on Facebook where he was talking the story. Dove lui sta declarando tutte le cose che ha visto in questo mondo. Where he started declaring everything he saw in this world. Esiste questo mondo. He exists. Noi dobbiamo prepararci. We have to prepare. Prepara la tua vita. Prepare your life. Non fare in modo di sbagliarti per andare a finire in questo Not mondo making lì. the wrong way to end it here. Impegniamoci a servire Dio. Learn how to serve God. Impegnati a fare la volontà di To Dio. do the will of God. Perché tu devi perdere la tua anima per le piccole cose e il piacere di questa Why terra? destroy yourself for the little thing? L'inferno esiste. Here exists. Lui l'ha vissuto, lui racconta che cosa lui viveva He lì. resurrected and he talked a story that was E lui happening diceva over che there. quando ero lì loro mi massacravano. Ogni giorno io ricevevo dei schiaffi, mi massacravano ogni giorno. He talked a story when he was there. They always flogging every day. E lui era We tormentato. were tormented. Una vita A difficile. difficult Ma è life. soltanto Cristo che può darti la vita. Only Jesus can give Non you lo life. so la condizione della tua vita oggi. I don't know the condition of Non lo your so che life cosa è today. successo nella tua vita. What is happening in your life. Non lo so che cosa lega la tua vita. I don't know what is binding your life. Ma Gesù ti sta dicendo And stamattina. Jesus is saying this morning. Lazzaro aveva delle difficoltà, And Lazarus have, ma non si è mai lamentato di Dio. but he have never lamented for God Finché Dio l'ha preso. until God took him. Qual è il bisogno che tu hai che Dio non What può do you rispondere? need when God to answer for you? Che cosa tu hai che Dio non può fare? What do you pass in where God cannot do? Abbandona la cosa che ti lega al mondo Just delle abandon tenebre that thing that is abandoning e you. lascia che Dio possa gestire la tua vita And let God to make your e life la in tua order. vita cambierà. And your life will Lo change. Spirito Santo gestirà la tua And the vita Holy Spirit will e il tuo control. futuro sarà pieno di And your gloria. future will follow. Amen. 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 Acclamiamo forte per il nostro Gesù. A hands of applause for the Almighty God. Alleluia. Amen. Mettiamoci in piedi.
Let's rise in our Lo feet. Spirito Santo ti ha The parlato. Holy Spirit has spoken.